Ciao a tutti ragazzi, bentrovati nel nuovo mini tip del blog della mela quest'oggi mini tip un pochino più di carattere generale e informatico non unicamente Apple vado a rispondere a una mail ricevuta dall'utente Amos96 se non sbaglio su YouTube il quale mi chiedeva come inserire il proprio nome nell'indirizzo di Facebook andiamo insieme ad aprire Facebook con Safari come vedete adesso effettuo il login accedo e come vedrete qua in alto sul mio indirizzo eccolo qua facebook.com.michele.turata per inserire questo nome è molto molto semplice basta andare in account se vuole aprirsi imparate che tiro via account impostazioni account una volta che siamo qui dobbiamo scegliere ecco qua la seconda voce nome utente in questo caso ho già impostato e qui si può cambiare come vedete qua sotto cambiarlo una sola volta io ho messo il mio nome e cognome dopodiché effettuate la verifica della disponibilità se c'è se compare il risultato finale è quello che abbiamo visto prima questo passaggio comunque l'avevo fatto anche vedere all'interno del mini tip dove appunto integravo la chat di Facebook in iChat perciò il risultato finale comunque di tutto questo è appunto quando si va a guardare la pagina del mio profilo appare direttamente posso anche cancellare vediamo così appare direttamente la propria pagina del profilo con il nome e senza più il ID numerico vi ringrazio per l'attenzione ragazzi e ci sentiamo al prossimo episodio ciao